Ciao a tutti, questo è il mio ottavo episodio e sarebbe praticamente la seconda parte dell'episodio sul Coex Aquarium. Se io non avessi fatto la puntata sull'acquario non me lo sarei ricordata, ma purtroppo mi è balenato in testa come poi dimenticarlo e quindi adesso ve lo racconto sto parlando di uno dei peggiori appuntamenti che ho avuto con un ragazzo coreano quindi state bene a sentire perché di appuntamenti così e peggio ne ho avuti una marea voglio comunque ricordarvi che queste sono le mie esperienze ma comunque avendo parlato con molte altre eh, ragazze occidentali le loro esperienze collimavano piuttosto bene con le mie quindi, diciamo che eh, in generale, questi sono i comportamenti che i ragazzi coreani hanno solo con le occidentali. Mm, a quanto ho sentito, a quanto ho visto, con le ragazze coreane si comportano in tutt'altro modo. Praticamente, questo ragazzo lo conoscevo dall'anno prima, e è stato l'unico ragazzo, comunque, coreano. Eh, con cui poi sono rimasta in contatto quindi eh, l'ho visto poi l'anno dopo appunto all'acquario. In quell'anno in cui non ci siamo visti, eh, io avevo perso i contatti con lui, poi lui non so come mi ha ritrovata eh, su Facebook e mi aveva chiesto di considerarlo come un possibile candidato per essere il mio ragazzo. Vabbè, poi sono tornata a Seul, eh, ci siamo visti. E lui mi ha ribadito di pensare a lui eh, come un possibile ragazzo, se non che poi è sparito. Vabbè, <ride> praticamente ha fatto passare Natale l'ultimo dell'anno, e poi si è rifatto vivo, scusandosi, le solite, le solite scuse proprio. <ride> e mi ha chiesto di eh, diventare eh, una coppia, così a scatola chiusa, cioè assurdo. E vabbè, ci siamo visti appunto. Abbiamo avuto questo appuntamento all'acquario e io non è che ero tanto convinta: nel senso, prima devo conoscere una persona. Come vi ho detto nella prima parte, eh, quando sono arrivata all'acquario eh, avevo una fame incredibile e quindi ho fatto tappa appunto in quel ristorante giapponese per mangiare qualcosa e gliel'ho detto. Lui mi aveva semplicemente risposto che mi aspettava eh, davanti all'entrata dell'acquario. Non ha detto eh, né di andare direttamente da lui, eh, quindi non mangiare né che lui mi avrebbe raggiunta per mangiare assieme. Vabbè, mentre stavo mangiando lui continuava a messaggiarmi eh, se avevo finito di mangiare. Cioè, ma che cavolo! Una volta finito di mangiare sono arrivata all'acquario e lui mi ha presa subito per mano e ci siamo avviati verso la biglietteria. Comunque ho finato una mano nella mia borsa perché con i coreani non si sa mai, anche se era un appuntamento e sarebbe stato carino comunque che lui pagasse, ho detto non si sa mai, è coreano e io sono occidentale, quindi magari si aspetta che pago io. Se non che mentre eravamo sulle scale mobili eh, io pensavo che gli fosse andato bene che avesse pagato lui eh, il biglietto dell'entrata e invece poi mi ha detto che visto che i biglietti li aveva pagati lui io avrei dovuto offrire la cena vabbè era meglio a questo punto farla alla romana ognuno si paga per sé e ciao non vi dico il disastro eh, della visita all'acquario comunque l'acquario mi era piaciuto ma lui proprio eh, non si è comportato bene per niente fra l'altro nella zona dove c'erano le vasche grandi quindi praticamente verso la fine dell'acquario, dove c'erano vari divanetti, dove c'era anche un bar e tutte le coppiette si sedevano e parlavano e mangiavano, io magari mi sarei anche fermata nonostante il suo comportamento. Però lui, cioè, neanche offrirmi un pacchetto di caramelle, niente. E poi si è lamentato che io non mi ero voluta fermare. Ma vorrebbe vedere con la tua compagnia. L'idea comunque dell'appuntamento era nata come acquario e poi si cena assieme. Se non che poi sulla metropolitana lui continuava a lamentarsi eh, della mia voce che parlavo troppo forte, che urlavo, di parlare sottovoce. Anche se poi io parlavo sottovoce, ma eh, gli altri parlavano più forte di me. Sotto il mio palazzo eh, c'era un caffè a me sarebbe piaciuto andare comunque a prenderci un caffè, qualsiasi cosa, fare due chiacchiere, seduti tranquilli. E invece no, cioè lui non voleva assolutamente e continuava a lamentarsi che aveva fame. Cioè io quando ero arrivata al Coex gli avevo detto che sarei andata a pranzo lì perché comunque avevo fame. Ma era cretino cosa allora? Cioè poteva unirsi a me? Invece no parole, tra l'altro non come tutte le altre coppie coreana e coreano, lui non voleva girare per il mall, non voleva prendere niente né andare in un caffè lì al mall e quindi appunto ce ne siamo andati via verso casa mia, sotto casa mia c'era un caffè, io avevo una sete incredibile e pensavo di averlo convinto comunque ad entrare. Ma farlo entrare in quel bar è stato come cercare di far entrare il demonio in una chiesa. Alla fine solo io ho ordinato un caffè e mi ha fatto uscire costringendomi a berlo dove? Nella hall del mio palazzo, invece di berlo comodamente seduti nel caffè a chiacchierare. La sua idea era che mentre io salivo a casa per bermi il caffè preso al caffè sotto casa mia, lui sarebbe andato da qualche parte a pranzare. Alla fine si è lamentato che io non capivo l'inglese. Oh, io ti capisco benissimo, solo che se tu dici cose senza senso... E quindi fine della storia, lui ha rivoluto i 25 euro del biglietto che aveva pagato per me indietro e mentre lui se ne andava a mangiare qualcosa io salivo su a casa mia a bermi il caffè e gli ho detto ciao bello! E questo è un classico appuntamento di una ragazza occidentale con un ragazzo coreano. Spero che questo mio ottavo episodio del vlog non vi sia piaciuto, o almeno che la storia non vi sia piaciuta, ma l'abbiate trovato illuminante e ci sentiamo per il nono episodio. Ciao!